Potrebbe essere l'ultimo ballo del Testaccio quest'anno, sicuramente sarà l'ultimo per Simone Mirante, ma di singoli questa sera in certe occasioni è giusto non parlarne, perché in campo ci sono due squadre del calibro di Testaccio Calcio 8 e Cotton Club. La formazione di Giuseppucci, che di balli ne ha fatti parecchi in questa lega, cerca la terza finale consecutiva, record detenuto solo dal Checco dello Scapicollo, che di finali consecutive ne ha giocate ben 4. Amici di Fanner, buonasera dal Ciriaci. Si gioca la semifinale di ritorno di Serie A, si riparte dal 4-2 del Cotton Club, maturato alla Stella Azzurra nella gara d'andata. Mettetevi comodi, perché tra 50 minuti sapremo quale delle due squadre sarà l'Atletico 2000 il 16 giugno a giocarsi lo scudetto. Della battuta con le mani, in mezzo c'è Forcina, anche Blandino sul secondo palo, la sponda con il tiro di destro da dietro di Conti, che va vicino al gol del vantaggio. Questo torneo qui è proprio Mirante, che pensa come al solito al tiro verso lo specchio della porta, che non gli viene concesso. Allora Baldassarre gioca dietro, ancora il triangolo al limite dell'area. Starace vuole trovare il destro, calcia e trova la rete. Inizia come aveva iniziato la gara d'andata il Testaccio Calcio 8 con Simone Starace, è 1-0 al decimo del primo tempo. Sono pericolosissimi i cartellini gialli per quanto riguarda la finale che si giocherà il 16 giugno all'Atletico 2000. Qui forse un contatto all'interno dell'area di rigore, il direttore di gara indica il dischetto, sarà calcio di rigore per il Cotton Club. Ancora qualche secondo per le accese proteste di Starace, è pronto a partire Nolano, parte sul dischetto, tocca Boni, ma il pallone finisce ugualmente in rete. Arriva il 16esimo centro stagionale di Fabrizio Nolano, è 1-1. Fatati, che ha conquistato il calcio di rigore qui. Baldassarre con un numero, accelera sulla destra, la conclusione, accarezza il palo alla sinistra di Santarelli, palla larga. Il destro, qui è bravo Boni a metterla in calcio d'angolo sul destro potente di Blandino, mentre la Pisana avanti 2-0 allo Sport City. Palla uomo. Praticamente sono tutti a saltare, tranne Mirante che attende fuori il pallone per Tisei, che di testa cerca il primo palo. Santarelli è attento a metterla in rimessa laterale. Tinazzi, Barbarella, Mirante, centralmente Blandino, elegantissimo lo stop, poi il destro di Blandino. Boni si distende, super parata dell'estremo difensore del Testaccio, calcio d'angolo. Con il colpo di tacco si è già spostato Mazzesi in fase più offensiva, e infatti il Testaccio è un po' scoperta. Qui Barbarella con il tacco prova a far passare per Forcina, che viene toccato da Leonardo Boni. Arriva il fischio del direttore di gara, sarà il secondo rigore per il Cotton Club. Vediamo il colore del cartellino è giallo per Leonardo Boni e calcio di rigore Cotton. Sistema il pallone con cura Cristian Conti, andrà a lui. Nolano è in panchina, Conti addirittura con il cucchiaio, si butta Boni. Il Cotton Club passa a condurre, è 2-1. Adesso il Testaccio ne deve fare 3 per arrivare ai supplementari. Sul pallone c'è Simone Starace, Codignoli disturba la visuale di Santarelli, la conclusione con il destro contro il muro della barriera, mentre la Golbet ha accorciato le distanze, è 2-1 allo Sport City. Calcio d'angolo sul secondo palo, Barbarella di testa, allontana il pallone, poi Zamperini, alla fine Barbarella, Codignoli scalcia. Vediamo qual è il colore del cartellino, il direttore di gara estrae il cartellino rosso, Testaccio che rimane con un uomo in meno, espulso Codignoli. Inizione per il Testaccio, che ne ha battuti già 3-4 in questi ultimi 2 minuti, questa volta parte Mirante, il sinistro del numero 13 si infrange sul palo. Mezzo metro lungo, Blandino, Fatati, Mazzesi, arriva sul pallone Fatati per Lefebvre, che la può chiudere, il sinistro, anzi scusate, il destro di Lefebvre. Boni gli chiude lo specchio della porta. Contro Starace, conquista il calcio di punizione il numero 44, mentre la Pisana ha arrotondato e conduce 4-1. Aspettata la distanza, Nolano ha già battuto per Forcina, che prova a tenerla lì. La mette dentro Forcina, Barbarella con il sinistro. Arriva il triplice, fischio del direttore di gara, il Cotton Club batte per 2-1 il Testaccio Calcio 8, entrambi gol su calcio di rigore, conquista la terza finale consecutiva, sarà
quindi impegnata il 16 giugno all'Atletico 2000 contro la Pisana Calcio 8, che ha battuto per 4 reti a 2 la Golbet allo Sport City.